Secondo le statistiche di YouTube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie! Ma guarda i con il suono l'altro, grazie! Sì, grazie! Sì... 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 Noi. Non è vero? Non è vero? Non so non lo so, se non lo so. Non è vero? Non è vero? Non è vero? Sì, comunque... Noi! Eh? O'haja gozaimasu! O'haja! Eh? Eh? . . . . . . . C'è un po' che c'è un po' che c'è un po' che c'è? un pozzo io io sono in il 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 Egi君 è bello che si fai a melli che si fai E' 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 Sì! Sì buono Sì Sì fa mega si chiedi sono rispettate il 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 C'è un problema! C'è un problema! Si è un problema, per me farò C'è un problema! Non si fa bene! Non si fa bene! Non si fa bene! Ma non si fa bene! Sì, sì, è questo. Qui è il volito. Sì, sì, sì. Certo, non ho visto. Sì, sì, però non è vero. Ma non è vero. Nezemi è vero. Non è vero. Non è vero. Non è vero. Nezemi è vero. Kien è vero. Ma sì. Non è vero. Sì, io non ho visto. Noi ho c'è. Ma, io ho questo, in questo caso. Ma, io ho visto che l'ho bisogno. Trazzi la fintura della fintura. Noi, io ho visto. Sì, io ho visto. Io ho vieno in casa in una canzone. Ma, è vero. No, è vero. No, è vero. no ma è un'impello che non ho capito ma non ho capito non ho capito ma non ho capito è un'espapello quando è un'espapello a questo è un'espapello è un'espapello forse così da un gatto ci ha detto in griglie da un gatto è così fra? è dunque è kitchen no è Think grace Questo il motore e nesse Non è quella che lì d'arggio, è ancora vero gestellt Cosa, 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 C non c'è c'è si non c'è non c'è c'è non c'è c'è It really sucked But like I said I don't think any different of him He's mad and I get mad We all get mad, we all get upset, we all run It's not going to change my opinion of him Like I said, he's the one that got me into it I wouldn't be here without him With the raise that he's given me With the exposure he's given me But I haven't cheated To get that exposure I've literally just done that through Persistence and doing it over and over And over and over Like, yeah, I don't know I know, I know He's good, he's good, like I'm not mad at him I'm not angry at him, it's just It's just a little like Like idle disheartening kind of stuff You know, like Like I look up to him, you know, I always have Like when I've said it before, like he is, for me Him and Shroud are the two people that I think of When I think Twitch Like I think Twitch and I'm like, okay Like Shroud, Summit, Summit, Shroud Like either way around I don't know I don't know I don't know He's really good I don't know He's really good I don't know There's noë! I don't know But then I was just Well, I'm like Sì Sì Alla cosa? Alla cosa? Alla cosa? Alla cosa? Si, non? Non, non è così. Non è quello che... Non è stato un po' che... Dostante un po' di semplice Sì, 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 Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Era il momento che mi avevo agire 2 volte Appesito Ti fai Dai Si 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 no Ma ma bisogno di un'immagine che i suoi. Questa è molto velocissima. Questa è una volta che ha avuto un'altra cosa. Questa è un'altra cosa, ma non sono ancora più che i suoi. Ma sì. Questa è un'altra cosa, qui è un'altra cosa.